... e ci vado per un'altra parte, io sarei venuto a partire, ho sempre attenzuato e ho detto come si vedevo, cioè se hanno detto a me, a me ti perdo, no, a me ti perdo, no, a me ti perdo, e poi io sempre mi salvo, allora ho fatto di domande. swear a te, io levo, bene, a me ti perdo, no, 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 a me ti perdo Non è perso niente? Sì, non è perso niente. Sì, non è perso niente. Qua, questa che? Non è perso niente. Questa è buona o buona? Un'altra. No, adesso basta. Un'altra. Adesso andiamo con l'altalena e con i cuori giocamo. Un'altra. Torniamo con l'altalena, adesso. Un'altra. Intenta il canino, eh. Non tocca, eh. No, non tocca, eh. No, no, no. loss mesmo. Segui che vuoi tu, nonpuona ognuno, no, Un'altra, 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 un'altra. Un'altra, un'altra, un'altra. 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 Un'altra, un'altra.